Vero? No, ma stasera, quando mi capita in casa, ci farò io una birra valigia. Ma reverendo? Ma se mu? Sì. Ma se mu fai una lavata di ciao? Non vi innanzi al shampoo al balsamo? Ma Pasquina, se c'entri al balsamo shampoo... Ma che ascolti, l'umbatiglie, quando torna la Gisella, gli fai una lavata di ciao. A solito signor, non vi né il shampoo né il balsamo. E non c'è il phone, se mu fai sui assi savei? Oh, Pasquina, ciappi... Anima candida Cruce Sacra. Una lavata di ciappi che ti farai una birra sgridata, no? Tutta lì, sei, insomma. Hai capito. Boh, e allora? E come si fa no? Sai che ci dici? Sì? Che io voglio in cucina a farmi un buon panino con la mortadella. Ecco. Pasquina. Che mi dici? Pasquina. No di sol panna di pallone, no? A me questa frase non va, io sono una femmina. Insomma. Boh, va là. Fate un panino, fate seccatore, dai, tutto che ti dici io. Tauè, non sono problemi, perché a ir valemi le regole, sai a... No, aspetta un momento. Non volevi noi a ir le regole. A voi, cucina di Quaresima. Taglina di Quaresima. Si dovrei mangiare di magri e magari anche, non ti potrà male, digiunare. Ma che ascolti una roba? Se io pensa che la mortadella si dice si sbaglia di grace Va là. e poi che ascolti che le regole non vale, sono le dosegnate e sabida e vina se le passate. Va là, e mangi un panino, mangi seccatore. E ci fai presente che sono venuti i michetti che pissolis e sono rimasti solo che gradi i pagnotti. E allora va là e mangiati una pagnocca intera, sento che ti dico. Allora voglio? Va là! Assicuro? Sì, io. Ma non sai perché si arrabbia tanto con me? Ma signor, ma tu non mi hai capito dai pis, che chi? Sarà c'è una brava guida, non dice di no, da buoni bracci, però, hanno capito noi, andate al debole, un gran debole, lo brutto, la boia, un pochino arrivi da pure, Allora, come si fa? Io sono qui da dos e sto diciamo aspettando che torni da Gisela Menessa. Signore, non mi bastava che qui come disgrazia in casa e invece di avere anche la figlia di che santa femmina che ne so, no? La Margherita, che non viveva con le figlie. No, non mi bastava, no? Devi avere tutti e due e pis. Allora se ho di qua come e che altra là che mi usa qui. Ma sono gli dos e mesa e non è tornata. Mi pare già molto di sentire mia sorella Margherita che mi dice: Don Geremia, a casa non tu potresti darmi una mano? Se puoi. Sai tu, io andai problemi con la mia figlia, la Gisela, che magari tu potresti darmi una mano tu, così magari tu la tieni tu la parti sto un ambiente un po' più raccolto, un po' più bello, insomma, di ragionare, e magari tu riesci interessati. Interessata che là? Che là? Non di me, no, non di me.
poteva la stacca di un vescovo, ma se che di un vescovo, che di un cardinale poteva là, che non cambiava nulla. E come prima di, ma sai come prima di, come prima notte, già 12 mesi dobbiamo tornare a casa. E io, domani mattina, che ti di la messa, da 6, la prima messa, wow, ma qua che torna, qua che torna. Ecco che è arrivata la disgraziata. Avanti, è aperto. Sono questi gli ori? Gli ori di tornare a casa? Oh, sono io che poi tornare, Ma tanto sai io, l'andai sentito 1.000.000 di volte da memoria. Quando torni a casa una certa ora di sempre, Isia chi sta l'ora di tornare a casa? Sei così ripetitivi. Sarei anche ripetitivo, dici di no. Però... Oh, e che pure? Chi sei è Deborah, una mia amica che mi dà accompagnata in macchina. Piacere, Deborah con l'H alla fine. Che tu vedi slacca in principio o in utile, non mi interessa proprio un bel buffiore in quasi. Però, vorrei sapere, dove sei stati fino a questa ora stagione? Ma ti avevi detto io che saresti venuto dalla funzione da venire di sera? Sì, capito? Ma la funzione è venuta da 10 di sera, di come? E di come? Dove sei stati? Dai, su, dai, spiegazione, su, mo. Allora, siamo uscite dalla chiesa e giusto per non andare a letto con le galline, abbiamo fatto un salto al peccato mortale. Lo conosce lei il peccato mortale? Oh, frutta! Se lei qualcuno che sa di pecciare pure che c'è proprio. Davvero? Davvero ne fa così tanti? Ma di sé? Di peccati? Ma sapete quanti troppi, ogni giorno troppi pecciati, veniai, mortai, che siete questa compressione? Ma dai, su, dai, di sé. Primo, dove siete stati? Che vi è già detto. Secondo, comunque si trovate c'è questa ora qui. Sì, là in discoteca, sì. Hai capito? Tra l'altro, come che mi inventa il ciao, sai benissimo che lei è il peccato mortale. Non sempre mi dici che sì che lei, insomma, che può stata là, insomma, no? Si chiama peccato mortale. No, ma sì, discoteca la chiama io. A poter essere, no, a non metti al non peccato mortale, non veniale, no, veniale, da due mettici, peccato mortale. Boh, dai! E non mi interessa mica che il più quello di questa lì sia dal Dottor Gnocco, no? No, veramente essere da SIS, però se mi nudes via prima per non farti stare in sì. Il pensiero a me? Il pensiero a me? Ma se pensiero, tensione, terrore, paura, il terrore aveva, sai? Ma si rendeso conto? Ma si rendeso conto che combinato? E tu, che tu sei una niesa di un prete, perché ti puoi stare là. Caro Sio, metti subito in chiaro una roba. Non è mica colpa me se me mare andava un fra di predi, non ti potevi fare, sai io, al DJ, al buttafuori, al gigolò. No, andava Ruth fa il predi lui. E come tu potevi sviodi? Non è mica stata una mia scelta, ma soltanto. No, che sono pulito pare, che sì è che ti vorrei tutto questo. Altra colpa non me. Se mi pare da Ruth sciampà con tu una ballerina brasiliana, ma sono affar soi. Anche che è vera. E più sì che la combinati a mesura, non saprei proprio se che il vorrei fatto a tirare su una frutta. E è inutile fare,
tale spater, che in Brasile, tale spiglia, che qui. Comunque, come in chi, e visto che non vi voi di la prima messa, tu va pure in davanti che non ti si fermi in chi a cercare un po'. No, aspetta un momento, aspetta, no, finisco lì, sì. Domani mattina io e te dobbiamo fare una birra chiacchierata e metti nuovi regole e categorie che non si stampano lì, Ma partite un'altra roba, se io non fossi stato lì a aspettare, sono un posto di una gente. Questa è una bella intelligente domanda. Lo vedi, Deborah, che anche i preti qualche intuizione giusta ce l'hanno ogni tanto? Soluzione. Tu potresti starmi un doppelone da class, così non dovresti stare in pins. Così non mi torno in casa da 5 o da 6 di mattina. O magari anche più tardi. Oh! Ma se non stanno i matti? E io devo stare qui tutta la notte a aspettavi. Ma Gisela, tanto che io stanotte sono stato lì con la Gisela, aspettati te che tu vieni, stato, fammi compagnia, puretta. La cosa, la Pasquina. Ma mi vedo cremasso, Clevan! A una c'è lui con la mortadella? Dici. Io da chi che la nostra ricercata? Oh, quale ricercata? Non sono una ricercata io, Ma se vuoi cercare prima, col Plevanga, che già dite, sul Plevanga non state preoccuparsi, che a costi la io a tor per il paese, alle 2 di notte, voglio essere la Gisela. Oh, ferma. Durà postulata tu a che ore salì a tor? Per il paese? Ma non ti rendi conto, c'è che tu dici, ma sai tu che tu vuoi sicuro c'è per strada? Qualche malintenzionato, ma pensa c'è no? Qualche frutto di saletta così, qualche violentatore. Magari! A Gesuri sui fiori che non dai, che non mi dà mai capitato di chattare qualcuno che ne violentedi. Che pensi che quando esiri per il paese con la mia amica Ortensia, no? E vi ho detto in Sartons, no? Mai nessuno che si è fermata a violentarnos. Non sai io. Sai se che andai anche a pensare? Che tutti che puntavi erano tutti gay. Ah sì, intanto contenta, allegra, così. No, con te gay, taglions che ci presi Jones. E poi a pensare, ma forse che non sei di io una gaia? Dal senso che mi presi Jones. O a manco mi sono plagios, insomma. Ma dimmi una roba come, Non dovresti mica essere pronto di certo per il E ci vuole stare anche tu. Giuri che se mi capiterei, assederesti volentieri alla violenza. Hai sentito, Deborah? La verginella. In vino veritas. Aspetta un momento. Ma tu hai bevuto stasera? Ma che ascolti, hai appena mangiato i miei spanelli con la mortadella. Se non avresti potuto mangiarlo, se non lo vorrei accompagnare con un glotto, un glutare, una miesa bottiglia di quel vino dolce che usa lui per messa, insomma, dai. Ecco un'altra soluzione. Come io capisci per sé che quando vuoi fare la messa mi metto sempre in mezzo a bottiglia di vino. Assai. È la Ciali che forse è il miglior che lei di tagliette, no? No. Domani mattina, un'ora, potete presentarti così, pure. Voi tanto figli stagliati. A voi, forse le mie. Sì. Però, io ho sentito, Ancia Waltris, i Chans, Gregorians, Daiani, che chanti. No, ma mi pare che siete le ciampane, che suoni. Oh, Pasquina, tu sei suonata tu completo. Figlia taglietta. Però prima mi porti anche il panenda. Fila. E vi ho di assedia la violenza, pensate che dove la so?
Buon. Peccato. Molto lingano. Allora, un domani, due metti, nuovi categorici. E riguarditi una roba, che chi sta chiaro. Noi è un albergo. Sento già chiesto 1 milione di volte. Sì, ma non finisco lì, Domani cercheremo e ti vedrò bene. Ma signor, tirami via che scali sanate, lei questa volta. Vio zio, che è il calice, ma no che la mar, che è il dolce. Se non ha bevuto tutta la pasquina e non domo un. Signor, l'ultimo brevetto. Dopo voi appaione. Perdoni, perché proprio non sanno che parli che ti sei. Non sanno che parli, no, non sanno che parli. Hai sonno, Deborah? Per niente, mi sono svegliata alle 2 di pomeriggio. Neanche io. Certo che questo mio zio prete me ne sta dando dei problemi. Ma se sei qua solo da ieri sera? Sì, mi sembra già un'eternità. Mi sento come una monaca di clausura. Ti vuoi fare monaca, Gisella? Ma cosa hai capito? Le monache di clausura sono quelle che non escono mai dal convento. Ecco, diciamo, stando qui mi sento una di loro. Tu hai capito il problema? Sì, ho capito, ma scusami. Ma perché ti hanno mandata qui in convento, in canonica, da tuo zio prete? Guarda, la faccio corta. Mia madre non vuole che frequenti Roberto, mi scherza. Ma scusa, perché tua madre non vuole che frequenti Roberto? Perché dice che è un bamboccione, che è un buon a nulla, che pensa solo al teatro. Ma tu gli vuoi bene? Certo che gli voglio bene. E lui ne vuole a te? Lui dice di sì, almeno credo. Però vorrei essere sicura del suo amore. Ma come si fa? Questo è il problema di ogni donna. Non credere che soltanto tu abbia dei problemi, sai? Perché? Non mi direi che anche tu? E invece te lo dico. Un problema ce l'ho, è anche bello grosso. Ti vuoi fare una monaca anche tu? Ma va, fosse solo quello, è che... No, guarda, è un bel problema. Beh, ecco. Ma senti Pasquina per caso? Che scende? Oddio no, ma non sei ancora a letto? Sedito. Eri italiano? Non mi sono avvisata che noi mi tutto al fresco, al vin, che ci piace. No, per carità, che se non è fresco non lo betta messa, A voi? Allora, sa tu che fai? Voi in cucina, voi sarci e torni. Questo mi sembra proprio un manicomio. Manicomio? Vuoi anche dire una stazione ferroviaria? Uno va, l'altro viene. Non so che pace potrei trovare qui, sai? Non lo so, ma mi stavi dicendo che è un problema? È un problema, un problemone. Guarda, lo confido a te che non sei del paese. Se si venisse a sapere sarei rovinata. Allora, hai fatto? Hai messo al fresco? Lo hai cercato? Hai deciso che si poteva diciamo bevi? Ecco, insieme a questo. Senti Pasquina, ma Devi do frutta. Don Geremia beve solo il vin santo della messa. No, tasche, che lì mi piace bene, lui non lo beve. Solo che siccome lui è tan religioso, non beve nulla che non sia di santo. Cosa significa nulla che non sei di santa? Ma tal senso che, allora, dicono che fra i vins, lui preferisce la sangria e il San Giovese, no? Fra gli aghi, ma di che non beve tanto, hai di cioli sempre la Sant'Anna, la San Benedetto e la San Pellegrino. Poi per gli aperitivi al San Viter, che li accompagna con 2 pomodorins di San Marzano, i patatini di San Carlo e qualche volta, qualche da voglia, qualche prosciutto di San Daniele. E poi liquors al sol, la San Bocca Molinare. Ecco, ma di che non beve tanto, solo qualche gli c'è un gottuto, insomma. Ma che cos'è questo libro? Ah, lui che lì me lo dà di lei al Don Geremia per serire in dormidimi. Secondo me fare signore una tazza di vino, ma insomma, solo che non arrivi davanti, non arrivi meglio, non c'è quello per buona volontà. Fammi vedere.
Le lettere di Sant'Agostino. Ma mi sembra difficile. Ma non poteva darti, che so, uno di quei libri che si trovano tutte le settimane in edicola? Di che libri parli? No, faccio per dire, ma sono veramente molto istruttivi. Per esempio, Giovannona Coscialunga, Susanna tutta calda, oppure, il mio preferito, Le notti inquiete di Gisella la Monella. No, Biot che lui mi ha dato proprio che lì, le lettere di Sant'Agostino. Io si rodi lei, ma a crodianza che sei in dotis, ma non revi. Però, lei un però saveso. Noi fanno le scuole elementari, sono un po' analfabetica, insomma, no? Pensate che le lettere me le insegna la mia amica Ortensia, che io le tambe anche femmina, quando voi te giornata libera, e mi insegna tutte le lettere. Solo che hai pensato, ma che sbenedetto Sant'Agostino, no? Non poteva fare le lettere fino alla M, se non si clama che con 3 giambotis, allora sì che le l'avrei fatte, ecco. Senti Pasquina, ma in confidenza, ne hai avuti di fidanzati? Beh, a dire la verità, forse più morosi di voi altri, qualche risolvina io. Raccontaci, magari possiamo imparare dalla tua esperienza. Un reso sentì veramente? Certo! Allora, al pre si chiamava Giovanni. Se bien, slanciato. Assomigliava a un di quei di Beautiful. Era un tipo tan focoso, faceva il pompiere, insomma, no? Me lo visi, insomma, quando passava con la sottopompa sotto al mio pancone, che faceva scusate, mi sono fatta acciappare un po', no? E insomma una D, puro, fa parlare di studiare il fu con i suoi comparsi, acciolla il manigotto d'aga, che è il daur, allora gnov dal mestiere, invece di taccaggi l'aga, non gitaga che da benzina. Pur Giovanni, andanci a tardi lui solo un po' in discenesa, non andava a portare dal forno cromatorio. Che sfortuna! Crodi, ma mi sono rifatta col secondo. Cosa ti sei rifatta? Seni, naso, labbra. Ma frutis, ai miei tempi non erano che robe salì. Né al link, né al musica, né alla chirurgia plastificata. Mi sono rifatta col secondo rosso. Raccontaci. Allora al Didi, Luigi. Come scusa, Luigi? Ma noi a frutis. Aveva il pari che balbettava, no? Insomma, c'è caravaratis. Allora va al comune per denunciare la nascita del figlio di Uli e denunciare la nascita di mio figlio Luigi. Che il bastardo al comune non lo scrive così te registra. Me lo vedi però, lui faceva al tranvir, se bien che l'era con la sua divisa gresa, col ciapiel, con la stella gialla, quando che passava, che suonava la campanella e che faceva dlem. Pasquina. Scusate, non si fa da ciappare. Se musica celestia, se canzone d'amore. Mi faceva sbattere il cuore come un banzurin che l'innamorava anche sbaglialis. Come gli champagne che suoni nelle 40 ore. Insomma, una D di primavera, al passa sotto dal melbacol con suo tram. Certo, se no avevo spostato le rotaie. Insomma, fas la curva, non ci si stacca il trolley. Vedo per esempio la roduela che tacca il fil da corrente. Sì. E insomma, allora Luigi, che io chiamavi Gino, al vaio, al far per attaccare la corrente, non ven fuori una sciaria elettrica di che lo brusa tal colpo. Pur Gino. Mi tu la sua sinistra Giongia di che di Giovanni. La vicenda da messera del caminetto, però hai fatto un sbaglio, no? Ma come? A mettere solo di prendere il cammino? Ma tas che me marito a un momento di disattenzione, gli hai usato per condilacciare? Certo che di sfortuna ne hai avuta veramente tanta, Crodi. Ma non vi conti se che adesso seduto col tiasmo rosso? Col terzo? E lei era un militare, no? Allora un tenente gli dice,
tu hai da imparare a usare le bombe a mano, insomma, vedi benissimo come funziona la bomba a mano. No. Ecco, vi fai vedi, no? Allora ti leggi di tu hai di staccaggi la linguetta, no? E tu conti fino a voto. Prima di voto, tu la butti via. Allora lui il conta, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, insomma, 9 minuti di al voto, non c'è scoppiato di tabans. Ah, pur. Al Giacomo, si chiamava Giacomo, anzi a lui un pugno di sinistra non dà portare innanzi al forno cromatorio, vio? Mi dispiace che ti abbiamo chiesto dei tuoi ricordi amorosi. Non stai preoccuparsi, Frutti, sono passati tanti di quei tempi. Sa che per consolarmi giurerei un po' di bimba, insomma, mi pare che sia di finito, no? Bon, sapete cosa che vi dici? La Rai tagliette. A voi, e mi raccomandi, fateli bravi. Buonanotte, Pasquina. Buonanotte. Va bene. Insomma, finalmente siamo rimaste sole. Mi hai detto che hai un grosso problema. Grossissimo problema. Devo mettere il mio fidanzato Federico di fronte alle sue responsabilità. Devi sapere che sono incinta. Come? Sono incinta? No, sei incinta. Ma scusa, magari quasi incinta. Quasi? No, totalmente, sicuramente incinta. Ho fatto il test delle urine 3 volte, quello della farmacia, no? E la linea risultava sempre rossa su quell'aggeggio. Capisco. Ma tu cosa hai deciso di fare? Io il mio bambino lo voglio tenere. Il problema è che Federico non la penserà allo stesso modo. Anzi, sapendo come la pensa, non ne vorrà nemmeno sapere. Però io taglierei la testa al toro. Adesso tu lo chiami, gli dici quello che hai detto a me e te lo sposi. Magari fosse tutto così facile. Non so nemmeno se mi sia fedele o meno. Frequentando tutte le sere quel locale, chissà quante tipe sarà fatto, dai. Non me ne può fregare di meno. Dai, chiamalo anche se sono le 3 di notte. No, a quest'ora no, poi quello, se vede il mio numero, a quest'ora si incavola e mi manda a quel paese. Comunque, sai già chi è? Federico, è quello che mi hai presentato prima in discoteca. Ah sì? Ah, ho capito chi è. Comunque, adesso chiamalo tu, se no lo faccio io, No. Vai, forza. Chiama. Ma sei sicura? Sicurissimo, quando voglio qualcosa riesco ad andare avanti come un treno. Ciao. Sei Federico? Oh, che voce sonnata. Guarda che sono solo le 3. La notte dei giovani, carissimo. Comunque, devo confessarti una cosa. Stasera ti ho visto al Peccato Mortale e devo dire che mi sei piaciuto un casino. Ma quando mai ho visto degli occhi come i tuoi? Ti sembrerò un po' impertinente, ma desidero rivederli subito. Non riuscirei a dormire se ti rifiutassi di vedermi. Ma qui, ti ho detto che abito nella canonica di Don Germia. Ma va, che paura hai? Qui potremo starcene indisturbati finché vorremo. Oh, finalmente, ottima e saggia decisione. Ti aspetto. Pochi minuti? Ah, ok, abiti al di là della piazza. Va bene, ti aspetto, ciao. L'uccellino svolazzerà qui in men che non si dica. Frutis, vorrei vedere che c'è stato un'altra di che lettere che vengo polemica con 3 zambotti, sa, se non si clabia. Ok, la N, come non si veniu a chi stioris. Ma dopo andai anche a una come un selfie, lì come selfie che dà la Madonna lì, inglese, lì di Santa Eufemia. Ok, e la ho come o tu vas via subito, oggi dice Don Geremia che tu non fat fur tutta il suo vin. Io non capissi tutta chi sta vostra prima la Rai. Buonanotte. Ah, aspettate! Ah, sì, mo. Ecco che. Hai di cioli? Che chi? La provetta per pisaggi dentro? Per set che hai di portare in orologeria? Cosa c'è l'orologiaio con la tua
Ma noi ti Voleva dire urologia? Ecco, hai fatto le analisi e mi danno certato i globus bianchi verso rosso diminuiscono, i piastrelli aumentati e il triciclo il polistirolo stelici, insomma, dai. Insomma, buonanotte, Pasquina. Buonanotte. Buonanotte, sì. Buonanotte. Però Frutis, non stai fatar, per se che ricordevi che uè, le già domani. Sì, buonanotte, Pasquina. E adesso? E adesso apro Cosa e... dirà se troverà qui anche me? Abbi fede, donna. Ma cosa ci fa lei qui? Le porte della casa di Dio sono aperte a tutte le ore. E questa è la sua casa. Dai, non rimanere lì impalato che c'è Deborah che ti deve dire una cosa. Ma non potevi telefonarmi direttamente tu? Sì, così di sicuro ti saresti incavolato. Preferisco vederti in territorio neutrale, almeno anche se urli arriverebbe subito Don Geremia. E non deve sapere delle nostre cose private. Vabbè, ormai sono qui. Dai, dimmi. Sentiamo, cosa c'è di così importante per svegliarmi in piena notte? Mi vuoi bene, Federico? Ma ti pare il caso di dubitarlo? Te lo dico ogni volta che ti amo, quindi non capisco la domanda. Ma te la senti di stare con me per tutta la vita? Ma anche dopo. Anche dopo non direi. Guarda che il prete quando sposa qualcuno dice finché morte non vi separi. Figli va bene, ma poi ognuno per la propria strada. Federico, sei veramente sicuro? Deborah, vai avanti senza tanti preamboli. Insomma, la qui presente Deborah, nonché tua fidanzata che ha detto di amare per tutta la vita e anche oltre è... Sono incinta. Forse non ho capito bene, prova a ripetere. Beh, Deborah ha detto chiaro e netto che è incinta ora. E... insomma, prima o poi leverà il pancione. Sei felice, Federico? Fammi capire, Deborah, chi è stato? Come chi è stato? E te lo domandi pure! Certo che me lo domanda, ripeto, chi è stato? Quindi tu vorresti mettere in dubbio che io... Allora, secondo te, con chi ha avuto determinati rapporti amorosi Deborah ultimamente? Penso ultimamente con me. Beh, e questo ultimamente a quanto risale? Ci frequentiamo, sarà da 4 mesi. Beh, lei sarà più o meno di 2 mesi. I conti tornano. No, belle mie, non cercate di intontirmi. Quella va con chissà quanti e sarei io a dover pagare il conto. No, non ci sto, non sono mica scemo. Federico, con chissà quanti io! Ma ti rendi conto di quello che stai dicendo? Senti, Deborah, parliamoci chiaro. Domani vai dal medico, ti fai dare una richiesta di interruzione, amici come prima. No, amici come prima. Quindi eravamo solo amici! Ma sì, ci si divertiva un po', tutto lì. Tutto lì? Tutto lì! Comunque, io ti avviso ufficialmente che io il mio bambino lo tengo. Se questo era il tuo amore, vattene! Vattene! Guarda che dovrei essere io quello arrabbiato qui. Mi svegliate in piena notte per raccontarmi questa stupida storiella. Mio figlio sarebbe una stupida storiella, vattene! E come se me ne vado? A gambe levate! Come volevasi dimostrare. Gli uomini non diventano adulti neanche di fronte a certe personali e intime situazioni. Brava. Meglio piantarli oggi che più tardi. E tu non te la prendere più di tanto. Lo sai, Deborah, che è impossibile cambiare un uomo. Quello rimarrà allo stesso modo per tutta la vita. E quella che ci guadagna in questa situazione sei soltanto tu. Beh, non è che sia un gran guadagno. Ok, ho guadagnato un bambino, ma ho perso un uomo. Un uomo quello. Lascia perdere, Deborah.
Alla prima difficoltà è sparito, nebulizzato, volatilizzato. Ma sai che mi è venuta un'idea? Non mi dirai che lo vuoi richiamare? No. Quello lasciamolo bollire un po' nel suo schifo da brodo. Tu hai fatto un grande test oggi, il test della sincerità. Gisella, spiegati che è meglio. Certo che mi spiego. Un test che metterà in modo tutte le vere intenzioni dei propri ragazzi. Ti ricordi che ti ho parlato di Roberto, il mio fidanzato? Beh, anche lui mi giura sempre amore eterno, ma permetti che anche io un piccolo dubbio, insomma un piccolo tarlo possa avercelo. Ok, ma continuo a non seguirti. Vedi, Deborah, per sapere se un uomo ti ama veramente, devi fare quello che hai fatto tu. Farti mettere incinta? No, cioè, o almeno far finta di essere incinta. E alla sua presunta iniziale gravidanza scruti le sue reazioni e capisci chiaramente se ti ama oppure no. Ok, va bene, ma io la frittata l'ho fatta, mentre tu? Non mi direi che anche tu... No, io non lo sono, ma secondo te quante sono le donne che vorrebbero essere sicure dell'amore dei propri ragazzi? Praticamente la maggior parte, o quasi tutte. Ma come si fa? Magari esistesse un modo per metterli alla prova. Ci vorrebbe la classica e famosa prova del 9. Funziona solo in matematica quella. E noi la faremo funzionare anche a favore di tutte quelle donne desiderose di verificare i sentimenti dei propri uomini. Ci mettiamo in società? Cioè, o almeno fondiamo la SMSD, Che in parole povere sarebbe? Società di Mutuo Soccorso dell'Insicura. Guarda, sarà per come si sono messe le cose, sarà che ormai sono le 3 di notte, ma continuo veramente a non capire. Di che società stai parlando, Gisella? Te l'ho appena detto, tutto semplice e lineare. Io metto la mia mente e tu la tua pipì. E la prova del 9, eccola qua. E tutti gli uomini fedeli saranno serviti a dovere. Dai, secondo te quanto la vendiamo? Ma vendiamo cosa? Capisco che è tardi, che il cervello può essere un po' rallentato, ma se mi dai un minimo di attenzione ti spettello la mia brillante idea che salverà molte giovani donne e ci vorrà guadagnare anche dei bei soldini. Dunque, domani, con comodo, andiamo in farmacia e compriamo una decina, anzi meglio, una ventina di provette per le urine. Semplice fin qui, no? Semplice non direi, ma vai avanti. Poi passiamo in edicola e compriamo qualche rosario. Qualche rosario? Sì, quelle piccole cose che stanno dentro quelle piccole... Sì, ok, va bene, ma perché dobbiamo comprare qualche... Abbi fede, donna, prima o poi capirà il perché. Lo spero. Stasera entrambi si va al peccato mortale. Fra un bicchiere e un ballo spargiamo la voce che c'è una prova certa e sicura per smascherare poi insieme le vere intenzioni dei propri uomini. E se l'uomo accetterà di buon grado felicemente la situazione, cammineranno radiosamente nel loro futuro. Altrimenti il castello crollerà. Ok, ma gli uomini non sono mica scemi come li fai tu. Non saranno scemi, ma sicuramente ingenui. Va bene, saranno ingenui, ma vorranno delle prove, vorranno vedere quella benedetta, o in altri casi maledetta, striscetta rossa che compare sul dispositivo, no? E la vedranno, ed è a questo punto che arrivi tu. Come arrivo io? Mi correggo, arriviamo io e te. Ripeto, domani con comodo andiamo in farmacia e compriamo una decina, anzi una ventina di provette per le urine. Poi, quando una ragazza vuole mettere alla prova l'amore del proprio uomo, viene da noi, ci paga 30 euro e gli diamo la prova certa e sicura di essere incinta. Anche se non lo è. Ma lo vedi che hai capito? E se vuole vedere con i propri occhi la striscetta rossa che compare sul dispositivo, la vedrà sicuramente, perché le urine saranno quelle di una donna totalmente incinta, cioè la tua. Adesso sì che mi è tutto chiaro. Società fatta allora? E che società sia? Sai come la chiameremo? Operazione prova del 9. Donne, tremate, le streghe sono tornate. Donna tradita, da noi sarai servita. La prova avrete e voi li stenderete. Sorprevan, a un insomma qualche bisco tu. Ma se no, dopo tutto siamo disumbi stamattina, Crodi, che vedi fam, dopo tutto il vin che ha bevuto a messe, aveva sempre fam dopo che si beve un aperitivo.
Sei stato così. Blasfemo. Andai a dire una parola brutta? Ma no brutta, orrenda. Ma Blasfema vuol dire. Blasfema d'ora, sai tu. se lo dice lui che andrà a studiare, a me non mi somea. Io, Pasquina, che il sangue del Signore non è un aperitivo. Oh, credi? Ma sempre vin buon a lei. E che poi, che ascolti, che io passai per il paese e io sento gli os che dicono le parolette, sai? A unia che ci ripeti qualche parola. Oh! Sta buona, sai tu? Ci metto insomma che è. Oh! Ma sai dove che tu sei tu, invece di stare con lì chi di un preti, tu dovresti stare stato dura, t'allunfiar. Oh, la mia amica Ortensia dice che t'allunfiar si sta vonde bene. Alla un bel ciadot, mica come che vi si smessa l'anno di fre e poi sono anche gli ons cross. Ma Serilia, questo erotismo che tu hai cercato. Oh, io non vorrei mai pensare di avere una mugna erotica. Fosse erotica, sarà esatta all'isola di Iovaies e dalle Maldivie. Invece so che. Lei dice erotica, non erotica, erotica. Hai capito? No. Boh. Però, all'Umpia, non è come che ti dice l'Ortensia, sai tu? No, signora. L'Umpia è questo brutto. Oh, il paradiso, sì, Oh, la secca non è questo. La che luce, vieron, prendi i belli robis e di tutto catis. E la che luce, un domani, quando gli capita, magari pizza possibile, ora si arriva. Non c'è io la reslata un po' così? Il paradiso, credi, No, guardala. Oh! Ma si può sapere che cosa è scritto? Che ascolti una roba. Assai se che lei, con quel vesa lì a Udini, che il brusaretto all'unfiar, ma non è così. No, è vera. Ma te dici, se trovassi davanti così, sì che tu bruci salutare. Va bene. Però, oggi dici una roba, Sì. com'è? Non funzionerà che roba lì. Già che, ma tu non funzionerà, salutare bruci in luce. No, perché io prima di morire mi sono fatto un'assicurazione contro gli incendi. E lui sì che l'ha del paradiso, Lara. Credi bene che l'ha il paradiso, perché non piarlo vivi qui con te, a sentire il tuo monato, che sono mi conti il saldo. Sì che vuoi tanto. Ma, e senza pensare, sì che tu mi hai contato che altra sera, no? Qualche spettacolo da Gisela, io che non so di Matera, a proposito da Gisela, che frutta, se ora è venuta a stare un gnocco. Che non se ne preoccupasse, è diventata brava la Gisella. Alle 11 era già che. Anzi, alla senti che mi pare che stai di venire io passare, scumò. Oh, via di là che. Già pensa che stai ore? Per forza, se si va a dormire buon'ora ci si alza buon'ora. Boh, dai, sentiti che. O tu un caffè, o tu un biscotto che fa con le mie manotte e sta al foro stamattina. Sì, certo. Se tu ti sono di fa. Aspetti la mia amica Debra, ma non se mi va a rinde chi. Fa la solita cioccolata. Va bene, ho crodi allora. Che mi dici? Quella? Che mi dici? Dai, non come dammi una mano inglese che tengo una età dalle cugis, dai quadri. Obbedisci, vieni subito, però prima mi gioca il grumale. Mi raccomando Gisella, comportati bene. Ciao. Ti vedremo dopo. Buongiorno. Buongiorno. Pensavo arrivassi quando c'erano i padroni. No, figurati. Le hai? Certo che ne ho, almeno una decina, tutte belle e piene fino all'orlo. Guarda, ho anche messo il fazzolettino di carta. Guarda qua, che belle. Dove le mettiamo? Qua direi. Dammi. Aspetta, sono ancora. Finita. Perfetto. La prima parte della prova del 9 è stata fatta. Adesso non ci resta che aspettare che arrivino le prime clienti, insomma. Sì.
Comunque, io ho avvisato tutte le mie amiche che c'era questa opportunità. Altrettanto ho fatto io, per 2 sere di seguito. Ma, scusa, che ti chiedo una cosa. Federico, l'hai più sentito? Uccel di bosco? Quel maledetto deve aver cambiato locale. Guarda, certi uomini sono proprio dei disgraziati. Gli uomini, chi li capisce gli uomini? Come sono diversi da noi. Le donne vogliono un uomo che sappia soddisfare ogni suo desiderio. Invece gli uomini vogliono qualsiasi donna che sappia soddisfare il loro unico pensiero fisso. Sono come la connessione wifi del cellulare. Quando stai accanto a loro restano collegati, ma quando ti allontani cercano nuovi dispositivi. Però è difficile anche capirli, Non puoi dire ad un uomo cerca di capire, una cosa alla volta, o cercano o capiscono. Ma sappiamo che siamo anche noi donne ad avere l'ultima parola. Come noi donne, no? Allora, noi ci svegliamo anche un'ora prima la mattina, ci mettiamo lì davanti allo specchio e ci trucchiamo, poi esci e cosa fanno loro? Ti guardano solo il culo. Gli uomini sono come i meloni, da fuori non capisci se sono buoni. Alcuni uomini sono in vita semplicemente perché è vietato ucciderli. Gli uomini sono come le bottiglie di birra, sono vuoti dal collo in su. Gli uomini sono come i titoli di Stato, ci vuole tempo perché maturino. Ma noi, con la nostra prova del 9, li faremo maturare o scappare. Vado a vedere chi è. Deborah, portami un paio. Arrivo! Ecco qua i primi 60. Il nostro business sta prendendo il via, Ma chi l'avrebbe detto Che la mia idea avrebbe funzionato? Infatti è funzionato. Cosa facciamo? Andiamo a festeggiare? Ok, ma non dovremmo star via molto, sai? Potrebbero arrivare altri clienti. Ma no, dai, 5 minuti e si torna. Dai, forza. Sì, arrivo. Ecco che vado centrata al prim colpo. Potevi fare l'imbocciatura un po' più grande, insomma, ne hai fatta così tanta che hai dovuto usare la prera per mettergli là dentro. Ma forse ne hai fatta tanta per sé che mi hanno chattato al diabete mellifluo, dal centro antidiabolico. Ma qui sa, come la metti qui, io dopo qua che viene la mia amica Ortensia, metti qui tanto vaius e dopo gira doi. Sì, per sé che avevi preferito pagare e l'altro al privato, per se anche se costa di più, a sei sicuro che stasera vinzai i risultati. Ma sto pensando se che vengono di ciaccaracche dossa ieri sera. Vai a capire i giovani, scumo. Mi teams, non erano che robi lì. Si contentava con poco, si spassava giù per il paese. Come no, si stupidissimi con i telefonini lì, che si mandano i massaggi. Anzi, non sono voi di ciaccararsi un con l'altro. Quando risolvino io, si stava male ti davi un po' di bru. E se tu stavi spiet, ti davi un po' di olio di rigido. Sì. Mi visi, quanto pur scherzi. Madonna mia, quanto poveri che eravamo. Se pensi al me pur pare, doveva nancia. Ma certo che mi comportare come una pignata di su, dai, su, mo. Dai. Non mi senti? Ma tu non hai fatto un altro bevuto, no? Ma io che bevi? Ma proprio io? Ma dai, forse un gottotto, un tennene, dai. Sì, una tazza alla volta, dai. Sta. Ma qui bisogna girare pure il paese dall'estrema opzione all'inverno. Tanto che sta pure il paese. Che da più di 90 anni? Sì, perché non sai quante cose. Ma Se da più di 30 anni, 90 anni si c'entra.
Oh, Hai è capito? sempre un figlio del Signore, certo, che volta lì. Hai capito? Ma hai detto, ma che ascolti, a 90 anni, troppo c'ha spurò un po' di aver fatto. Magari solo col pensiero. Come che tu fai smassa di spestù, eh? Qualche volta, insomma, Qualche volta. Boh, la sentiamo, dai. Che vedi tranquillo. Qualche torno. Sì, Mandi. Però, a dire una roba, se tu che facessi in pensiero in purs, dovresti la talufiare. A saresti la fila, non saresti più questo. Avanti. Oh, Pasquina, ciao Biela. Ti spietavi? Ho avviato il caffè. Sono pronti i taurini? Pronte, prontissime, Vio. No. Ovvio, se bene. Il caffè. Fa tu i biscotti? Sì, li fatti io. Spiega però che descrivigi per zora il nome. Ti ho imparata lei, scrivi come? Tu sai che non lo sai fare, però sa tu, hai imparato a memoria, che... Ecco. Senti, tu a tu prepararli tos. Pronti, prontissimi, senza li messi. Boh, Ma io fa dia di te. A scrivigi per zora il nome. A Valis. E siamo mai. Tu sai, al dottor non mi ha accettato l'anguria. Orpo? E se c'entri l'anguria, come? Allora tu mi credi, aspetta, ti puoi vioti? L'ho scritto al dottor che l'hai studiata, ricetta, viot. Che sta scritto? Al paziente necessita di esame delle urine per anuria. Ma sa che scrivi certe robe, a volte il dottor non si sa se che uno scrivi, Dio. Secondo me lo fai per non farne capire che vinsa, tu. Secondo me, tu hai ragione. Pensi tu sei di una roba grave? No, non pensi. Ma tu senti tu qualche altro. Dovrei sentire. Ma no, tal senso di orena, tal senso a tu dolore. Su tu, te lo dici a te che sei tanta amici. Dimmi. Sotto a me sciampa ogni 5 minuti. Dopo poi alza poccia per volta. Boh, non sta preoccupati, dai, come tu flasarás le analisi e tu vedrás che ti darà una buona cura. Benedetta, forse dopo che tu sai che io sono in cura, non c'è per altri robi. Tal sangue mi ha la sbirulina. Dopo la sotta, l'utero, insomma. Non mi ha dato un polipo. Di che si muove? Lo senti? Per dire la verità io non lo senti, sa tu? Io, senti, dopo la panza che sbrondula, ma che il dottore dice che era un'altra roba, sa di? Le turbulenze, mi ha detto, sì. Non sai se che sei, sa tu, ma li senti tutti, sa tu? Ma dopo la pibiella, sa tu che il dottore mi ha detto che io ho dei dos di pressione. Dos? Andai una massima e una minima. Madonna, E non tu sai, andai la massima bassa e la minima altonona. ma pensa, tu hai più malattie in studio, un'enciclopedia medica, insomma, dai, non si può sentire queste robe. Io, ma invece, il plevando, Geremia, dove è salat che non vedi? Male, là furli, a dargli l'estrema unzione all'Alimberto. E sono vivo là? Ma per se io che l'estrema unzione non ci sta da muore, sai Sì, tu? pensai che non sei di muore prima. Ma se dei tu, Ortensia! Sai che dici? Dio che io lo conosci ben quel tipo là. Ma se tu amorosavi di frus. Lui aveva 70, io 45. Dopo, lui al prometteva e dopo sai che ha fatto? Sai che ha fatto? Andava a sposare la Giorgia perché aveva la stalla culivati e se mi ha lasciato così. Ben, ovvio. Rodi, Pasquina, dimmi, tu che tu mi vuoi stare. tu sai che ti vuoi bene. Vabbè, no, Sì. cioè io ti voglio bene. Dimmi tu. A me è fatto un piacere. Se pode, Allora, tu c'hai il telefonino, il sacramento che Sì. usa sempre, tu clami Don Geremia e tu ti dici che diveni di corsa perché stata fu tutta la canonica. a per sé dovresti fare una roba dal Zena. Ma sai che tu dovessi scamare sempre scusi lui alla salita all'Imberto non ti dà l'estrema unzione che la crepata il pecciar mortale va dretta l'uffiare. Ortensia, Sì. senti una roba. Ma c'è Marta, sa tu? Ma dai, Sì. non
stindi monadi, svesi una roba buona. La sì che l'Alberto lei di là che nulla e tu che tu lei sta al laboratorio. Ma sai che se no voi, del massacar. sì, che dopo c'è che anche fila, sa? Tu E non da verrei mai. svolta e fila. Io ti sbrigati. Ti puoi sapere stasera allora e dopo tu mi conti se che ti hanno stato Taurinis che sono curiosa. E sta attenta, va voi planco a strada. plan, sì. Mi raccomandi. Per me l'Ortensia va di vedi qualche roduela fuori poles. Sperin che non ci c'è te di l'Alzheimer te le urenis per se che se no. Oh, vi ho detto a chi che sono le principesse sul pisello. C'è Pasquina. Ma se mo c'è Pasquina, dove io essi io? Dall'angolo dall'isola di Potenusa? Dal triangolo da Barbotis? No, è che c'è una nostra amica fuori che dobbiamo darle... Questo? Sai dove era sveglia vostra amica? Frutti a rosari. Oh, ma sei bravi frutti, non sapevi che eri tutti tanto religiosi, svio? Qua anche Giulio conterai a tua barba, sarà così contento, vio? Ma sei bravi frutti. Dallo pure a me, Gisella, lo porto io. Ehi, frutta! Sì? Dici che il rosario comincia alle 8 con tutte le litanie. Grazie, glielo dirò sicuramente. A proposito, è che se vuole la benedizione, stasera Don Geremia lo benedice. Grazie mille, vado. A proposito, digli che li ho visti in edicola a buon prezzo, ce ne sono tanti altri, sai? Grazie, Pasquina. Ah, c'è una roba, aspetta! Che se vuole la benedizione Orbi e Torbi papale, costa 30 euro a benedizione. Ma grazie mille, ma basta saperle si farà. Bene. Posso andare? Va là, Cumo. Buon frutti, io vi lasci, ma sai che hai di là in lavanderia, vai bene? Sì, siamo noi di guardia. Buon, e mi raccomandi, Sì. Ma se si bravi. E con questi siamo 90? Mica male come primo giorno. No, assolutamente. Vuoi mettere i soldi in cassa? Che dici? Vado io, dai, tranquilla. Mi vado a prendere. Guarda chi si vede. Vorrei parlare con te, Deborah, ma da soli. Stavo giusto andando a preparare il caffè. Ne volete anche voi? No, tranquilla, sai, siamo già abbastanza nervosi di nostro. Sapevo di trovarti qui. Tanto, se non sei il peccato, sei sicuramente da Gisella. Se sei venuto qua, l'hai fatto per due motivi. Nel primo caso hai cambiato idea. Nel secondo, vuoi ripetere le cose dell'altra sera. E sarebbe solo strada inutile. Sono 2 notti che non dormo. E quello che è successo l'altra sera mi ha mandato nel panico. E ci ho pensato molto e se riesci a dimenticare ciò che ti ho detto, ti dico sì. Sì? Sì a cosa? Sì, accetto te il nostro bambino. Sicuro? Sicuro. Cos'è sta roba? Vuoi vedere che il figlio prodigo è tornato e... E vissero per sempre felici e contenti. Scusa Deborah, ma penso che lascerò il business per un po'. Sai, ho qualcosa di più importante da mandare avanti adesso. Ma vuoi che non lo capisca? Sono felice per voi. Mi sa che non pizzica di invidia. Ma di qua che mi sono messo lì, la mia parrocchia in Curti Silvia è sempre piena, Ma sì, al congresso gioventù cattolica, no? Credo che ci sono. No, e sono venuti a prendere... questo. Oh, Sebi, Nini. Grazie. Grazie. Ma dov'è tutta qua?
Tale dicola, rivendi per un blanco nero. Ma io lo sapevi di avere un'annessa? No, bravo, ma bravo nonna! E se lui ha detto che brava. Fantastico. Io ho detto così, i vecchi dalla parrocchia, non è canonica, tanta non di più. E in tutti i cattolici. E se un domani si interessa su una tramata che vede all'aria, una, e questo è roba del ministero, sai io, convocazione divina, viene pur carina, sapete? Viene pur carina. Perché io Sara Biodi come una suora carmelitana, suoruta carmelitana. Lui là invece, dopo del seminario, un bravo missionario, un gran missionario, comunque, quando vorrei dire me, a tutti, come si dice? Prost, vi benedicim. Grazie, signor parroco. E un grazie anche da me. Gisella, noi ci vediamo alla funzione di stasera. Ciao. Ciao, a stasera. Va bene. Mi pare, Gisela, che ti sta mettendo sulla strada giusta, sai? Si fa che si può, sì. Buongiorno, reverendo. Volevo. Sono appartati le risposte di San Daurini da Pasquina. Ma non è la Pasquina? No, è Natalia Vandiglia, vado a chiamarla. Brava frutta, va a clamarla. Ma mica intanto, che Dio Dio, perché è stato da Pasquina, è come che non vorrei scrivere qualche malattia, perché senza Dio non si vorresti mica su là in avanti. No. Allora così. Oddio. Don Geremia? Seria? Si sente mal? Don Geremia, allora! Poi, Don Geremia? Cosa succede a te? Oddio! De profundis, clamavi a te, Domine, exaudi voce mea! Oh, Signore! Ma cosa stai dicendo? La preghiera dei morsi! Ma siamo dai wars! Al plevale morste kit! Ma siamo queste chito! Mi pare che respirare il ciamo! Sa che bisognerà fare la respirazione boccia a boccia! Fatti la tua ortesia! Fatti la tu che non hai mai fatto che robe lì! E allora cosa facciamo? Andai in cantina la pompa per gonfiare i ruoti sta bicicletta! Se lì provato il test! No, la frutta di signore! Fers tots! Fers! Perquè stai de rinvenint! Lazzaro, anzi, Geremia! Alzati e cammina! Se avete utilizzato il femmina! Io che miracolo no, mi pare che stai de rinvenint! Dai che c'accari! Che batti un colpo al chi ha che fasei di su! Alcol! Che c'accari c'amo, sei colp! Alcol che ti recita sotto ma preis, Pasquina! Sarei che non è muoio! Ma Simone, ma per se dovresti darmi un colpo talmente va prai! Dai, vedi se ride di questi strani. Glucosio, pH, peso specifico, tutto normale. Ah, ma sono altre due robis. Una positiva e una negativa.
La negativa è l'urocultura e la positiva. Oh, Madonna, Madonna me. Ancia tu, ma sei un vero se chi sta casa? Ancia lui? Com'è? Sì, ma tu le tancia tu che andà a letto io? Sì. Ma mi ho reso di se che lei di positivo? Test di gravidanza positivo! Se la resi a dice, cara, un po' più quanto. Ma tu sei incinta, Pasquina, incinta? Finalmente il mio sogno, il mio un reso di che? Oh, si dice che sei una screanzata. Eccoci che tu sei. Una ragazza madre. Eccoci che tu sei. Chi? Stiamo canonica. Allora, Ma se ti darà lì. Io Pasquina, Eh, beh, io di te non mi aspettavo. No, è il Non mi vescovo. aspettavi mica. È il vescovo. Oh, mi raccomando, ecco il vescovo. allora, calma, Dutch, fermavi come e di confessavi tutta la verità, nient'altro che la verità. Dai, su, mo, che ti... Allora, dici che i casi sono due, no? No con tu solo, con noi. Allora, aspettate che andai di concentrarmi. Cosa ti pensavi? Sì, che i casi sono due. Allora, se diceso che sta al Spirito Santo, Ma qui cosa vuoi dire? da- Ma lascia stare il pensare. ma non sarai la prima volta che con tu una vergine fa dei Lascia pensare a te, dai, su, dai. E allora, se non è stato lui che lo scartino, sì, è stato lui, sì, sì, lui, sì. Lui cui? Con Sant'Agostino? Santa Agostino. Sì, Ma se c'è Sant'Agostino, come volevo? per sé che me li portavi taglietto ogni sera, Oh! Ma taglietto di sangue. Brutta besaiata, tutti fedeli con la boccia da non piazza tu. No, che lei ha proprio, sai. No, forse non capito io. Che libri che tu ci hai dato che altra sera, le lettere di Sant'Agostino. Fa sì che si vedi suggestionate, che vedi pensate, che... certo. Suggestionato? Sì. Ma non mica fare. Oh, sì. Via dare. Di Urini è stato bello. Chiaro, Signor Prevan, posso intromettermi un secondo? Di sensatura, to. Pasquina, Dimmi. curma e dimmi. Te sei svevito perché tu sei slada in menopausa? E bevi più o meno 40, sì, insomma, più o meno. No, sei tu bei. 40, insomma, quel... Ciao cara Clar. 46 sai, bevi. Eccola lì. E guarda scrodenzo che è una, che come andasse 60, dai. Non faccio una playa più. Una che è in menopausa da quindi sai se poter restare incinta. Ah, vi ho detto che perché su sedeni non basterà Sant'Agostino e tutti i santi del paradiso. E se signor Prevan gli da di scartare il Spirito Santo, Sì, che è quello l'unica, assolutamente. Cosa vuole che fa per Sapete se una roba? A senti già le nausee, signor. Arnella il polipo. Detto che sei al polipo, ma lo sai. Però bisognerebbe pensare già al nome da daggi, no? Signor Plevan, Mago. sarei contento se lo chiameresti Geremia. Ma cui? Alfred no? Oh, ma qui siete assurdo, senza fantascienza, qui possibile. No. Qui bisogna mettersi d'accordo su una roba. Che di certo si attaccare di una certa roba.
che l'unica roba che dobbiamo fare, dobbiamo chiamare un ginecologo. Ove, però io al ginecologico no, non mi sono neanche cambiata, per cos'è? No. Forse li non chiamano su. Sai, io sono solo a dire le robis. La spiegazione è... Sicuro che è. Che la Pasquina non è incinta. No, ma c'è la chi? Gli esami sono io, ma non è lei è incinta. Allora tu sei stupido. Rovina di chi sta canonica, rovina la bevita. Tabaca, piuttosto che... Sì o no? Come no? Sono della mia amica Deborah. E lo della Deborah e tu torni di per qualche dunque se la sta fa massa da collera che tra l'altro è un peccato mortale. Isia vera sì, oh? Sì. Che piccolo. Sì, che piccolo. A Deborah. Mea colpa, mea grandissima. Ma dimmi, se un po' di essere sostituto, tutti che si sta su lì, sta me canonica. Deborah a tempi di partire i laboratori andavi tu da tale cassette. E Deborah pensando di ciò che so, andava sbagliate e da ciò che da Deborah. Tutto chiaro come? Tu sei stori, bambino. Da lì, ho 101 e 20, pensavo che Tutto sono me. te, che è un lupo, che vorrebbe fare su rupa. E che l'altro là? Che l'altro è l'apprendista missionario là? Al Somoroso. E tutta così, sempre da me canonico. Però sapete una roba, a me mi sono passati le nausee, però a senti anche qualche altro che si muove. Ma non pensi che sei del polipo? No. Pensi che sei di dove fan? Oh! Pasquina, Che mi dici? vai in cucina, fatti un panino, ma non un panino, fatti un paninone, con così, e dei pancia al vino da messa. Anzi, ti dici di più, ti do il permesso di toccare. Grazie. Allora voi. Pasquina. Dimmi Ortensia. Alisa, ho gotuto sta per me. Ma vai con me tu sai che c'è meno tu muoris, né di fame né di sete. Mandi se plevan. Mandi. A dopo. Oh, Signore, ti ringrazio. E pensi che sia proprio il momento di fare una preghiera a te. Signore, ti domandi scusa, anzi, perdono di sé che tu hai giunto in queste giornate scure. Giusto che le salute in questa casa, sì che le parolate che sono volate, le falsità, le baruffe che le sono sedute. Signore, ti domandi perdono. Perdona, se tu puoi, la Pasquina, che è arrivata a mente tra il mese, a Spirito Santo, e anche a Sant'Agostino, se tu puoi arrivare a Pasquina. Perdona, che è una brava femmina lo stesso. Perdona la Gisela, la mia niesa, che mi ha portato al disio in questa casa. Perdona l'Ortensia, che mi ha buttato da musa di analisi senza aver detto prima che di bot non mi beccava un colpo che veniva prima da loro, c'è fatto di te. E perdona anche quei due fantasmi, che andando seduti vivi la vita invece di venire a servirti te. Perdona. Però ti domandi perdono, figlio Duce, per me.
Io, che sono sempre un tuo umile servitore e anche onesto, io ti domando scusa perché mi sono accorto in queste giornate di essere quasi diventato un uomo. Scusa, Signore.